O stolto che cerchi di portare te stesso sulle tue spalle, mendicante che vieni a mendicare alla porta della tua casa, deponi ogni fardello in queste mani che tutto sanno sopportare, non voltarti mai indietro a guardare il passato con rimpianto. Il desiderio subito spegne la fiamma d'ogni lampada che sfiora. È impio non prendere doni dalle sue mani impure. Accetta soltanto quello che è offerto dall'amore. Grazie. Grazie.